Musica Laudet, laudet genti No sumus verges fi Purcheri viechi ucundi Audaci se pugnaci No slimeri in cime Il libera cimitare Il libera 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 Grazie a tutti. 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 Reduci dalle campagne dei castelli di strasoldo, da gloriose imprese che li hanno portati alla conquista e alla vittoria dove sono andati. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un combattimento. Grazie a tutti. ed è una formazione, è una formazione, è una formazione molto forte e molto difficile da colpire e da superare. Grazie a tutti. questo è un'altra. questo tipo di formazione di difesa. per rompere il muro per rompere il muro per rompere il muro per rompere il muro del nemico. a voi. grazie a tutti. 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 grazie a tutti.